Lo vedremo una volta tornati dalla Lega Pokémon. Conoscillo. Conoscillo, il Pokémon che ci credeva. Leggendario. Leggendario. Non fare quello che penso, ti prego, non farlo. Non farlo. Non farlo. Non farlo. Devo spettere di fare queste cose Battemi ancora gli account Si ma io lo spacco sto joystick di merda Io lo spacco questo joystick Forza Ti prego si buono E' una fatica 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 Autoflab eseguito Allora Dai Non mi dovete rompere i coglioni Dio Questa cosa serve per sistemare le zone grigie Come questa che possiamo sistemare Ok quindi grazie Emelia Grazie per la segnalazione adesso sistemiamo Non sto a preoccuparti Dai Ciao Emelia E fai bene perché io voglio che li tenga sti punti Visto che sei informazione mia Porca troi Ma se n'è andato Se n'è andato mentre dicevo sta cosa Se n'è andato mentre gli dicevo di tenersi i punti Perché informazioni Che vita di me Ma prima il leggendario è sempre a sinistra Poi sempre al centro Molto strano che ho di sto gioco Signori Twin Needle che avvelena Va bene Morti A meno velocità Provo idrocannone Facendo un favore all'avversario Non ci fa danno Parra Aspetta aspetta Parralo e possiamo vincere Ziro alla basso Parralo Oppure Krita Fa un po' il cazzo che ti pare Massimizzare sempre Il potere dell'amicizia Sì di Noctowl però Abbiamo fatto una magia Ne abbiamo fatta un'altra Quando fai 30 fai 31 Fra Quando fai 30 fai 31 Fra Fai 31 Fra Paffanculo Pazzesco che il Pokémon più comune sia l'unico che ci outspeedi Senza senso Senza senso Senza senso Emotional damage Critico Critico, critico Che cazzo ti curi che lo reggi normale ragazzi Vediamo, vediamo, vediamo Oh, ancora Caterpie È il nostro avversario stavolta però Brutto figlio di puttana E mo che cazzo dici, coglione? Eh? Cazzi tua Olla Com'era centro? Ma che cazzo dita era centro? Sì Brock è stato sconfitto, sì Secondo me non ci arriviamo ragazzi Un passo Un passo Un passo Un passo Un passo Questo è il motivo per cui mi posiziono sempre di fronte a Brock E non faccio mai le stronzate Un passo Un passo Qua gli facevo un super fang a questo E poi gli facevo comunque Rock Slide Oh porca di quella troia Perché io posso anche buttare una cura Uso una cura Lui Magical lì fa di nuovo Punto e a capo Con l'unica differenza che abbiamo al 100% che Rock Slide uccida Forse conviene in realtà, sapete? E adesso Noi abbiamo la certezza che se entra Rock Slide uccide Cioè le giocate adesso sono due Se lui fa Magical Leaf Lui si è morto C'è anche da dire che andremo a più uno No dai Non dico nient'altro Il resto lo vedete voi il resto eh Ma culo cosa? Ho appena missato un 10% Mi dite culo? Mi dite culo che ho appena missato il 10% Scusate raga Ma come culo? Ho appena preso un 10 che mi ha fatto quasi morire Cioè bisogna capire se ne vale la pena Ah il problema è che abbiamo perso Calma Ah sicuramente whirlpool li amo Il futuro capo del Team Rocket Agli etere Aspetta aspetta Ah godere Dio cao Quanto cazzo era veloce? Quanto cazzo era veloce ragazzi? Più di 126 di speed Al 35? Questo è il nostro avversario Porco diaz Non è vero che è il nostro avversario? Questo è il nostro avversario Questo è il nostro avversario Minchia Franco dovevo comprarti fra Dovevo comprare Oh focus punch Stabbato Eh lo tentiamo qua eh Qua si tenta Si tenta il focus punch stabbato E lui non deve Menarmi Eccoci qua Penso che moriremo quindi Non c'è problema Ah è più veloce di me la seconda volta Ah no che cazzo dico Era già più veloce di me Ti voglio bene Poli Sei il più forte degli Jedi Se ti becco al Games Week Ti lecco forte i piedi Poliquids Show Aspettando il board game Sei il più forte del mondo Mattia Negri Aspettando il nostro avversario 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 Aspettando il nostro avversario